Essere o non essere. Amleto era depresso. Beh, vorrei vedere te se il fratello di tuo padre lo uccidesse e poi sposasse tua madre. C'è da diventare pazzo. Che poi lui fingeva o lo era davvero pazzo? E perché alla fine è quello il casino, no? Ora, non è che io non capisca il suo scoramento, ci mancherebbe. Ma quando lui dice soffrire, che va detto con sofferenza, io faccio anche la faccia e ci metto la pausa. Soffrire. O semplicemente dire basta. Ma che sei scema? Morire. Che magari è come dormire alla fine. Potrebbe essere conclusione da desiderarsi devotamente. Ma perché? Che poi magari ti va di culo e non si può mai sapere nella vita. Morire. Che se in fondo è come dormire chissà che sogni. Cioè, fammi capire. Tu dici, per rischiare di fare sogni di merda per l'eternità, meglio vivere quello che passa al convento? Cioè, siamo ripartiti dal via. Del resto, chi sopporterebbe gli scherni dello specchio man mano che passa il tempo? Non era proprio così. Torti, ingiurie, corna. Torna. Amori sofferti, è lo stesso. Non è lo stesso. Quando basterebbe farla finita, non fosse che il terrore di qualcosa dopo la morte. Paese inesplorato, dal quale nessun passeggero ha mai fatto ritorno. Ci porta a dire. Col cazzo. Ascolta, meglio mal di denti, ernia e prostata traballante piuttosto che affrontare l'ignoto. Quello non è essere codardi. Non è quello a impedirci il lotto definitivo, come lo chiami tu. È che, se anche non siamo destinati ad imprese di grande altezza e momento, amle, la vita è bella. Fosse anche solo per una risata rubata ricordando vecchi tempi. O sperandone di nuovi e migliori. Magari davanti ad una pizza e ad una birra. E tu hai chiara l'azione da compiere. O rossa, lì dipende da che birra ti piace.